Dimora di infanzia Le tue finestre stanche mi accolgono sorridenti Diziosa varco la tua soglia e dentro nei ricordi Passati, sepolti, che riemergono intatti Sonnecchiavi pigramente in attesa del risveglio Coperti dalla polvere del tempo Arredi e suppelletti riclamano il loro esistere Dentro di te, ragnatele, divissuti lontani Bite consumate, sognate, fuggite via Orgogliosa custode di vita Elargisci profonde emozioni in canto di memoria Fotografie in bianco e nero che prendono colore Dimora della mia infanzia che si allontana Mi restituisci le radici Ricongiungendomi al destino In questo silenzio scabro e tenso Passeggiano generazioni Legami di sangue che mi appartengono Giochi di bimbi, sogni di fanciulli Accecanti frivolezze, arrugginite attese Dolori, lacrime, gioie, sorrisi Pungono l'anima Ti respiro mio dolce vetusto domicilio E abbraccio il tempo che ancora cammina Ramingo e inabitabile Come parlano le crepe sulle tue pareti E le rughe sulla mia pelle Avvolta da suavi suoni che riecheggiano nelle stanze Indietreggio sull'uscio Con rispetto e con affetto Consapevole di essere parte di te